Ebbene, al diavolo la fisarmonica. Cantiamo, propose un ballerino anziano, un bell'uomo roseo dalla lunga barba nera. Almeno ballerai, ardì mormorare Sabina, afferrando la mano di Pietro. Egli si lasciò trascinare nel circolo saltellante, ma la sua mano senza vita pareva a Sabina la mano di un morto. 3 giovanotti riuniti nel centro di un cortile intonavano a voce il motivo del brano sardo. La nota del tenore, d'una sonorità selvaggia, pareva di venir lontano da una festa primordiale ove un fauno s'era risvegliato cantando. Intorno ai cantori, il circolo dei ballerini, eccitati dalla caratteristica musica vocale, saltava e strisciava, serpeggiante, ora restringendosi, ora allargandosi. Qualche giovanotto emetteva di tanto in tanto un grido selvaggio, di gioia un po' beffarda, e i cantori proseguivano nel loro strano bimbarambambaram bimbarai boi. Il racconto che avete appena avuto modo di ascoltare è l'essenza pura di Custa e Nugoro, il nuovo progetto del tenore nugoreso. Il tenore nugoreso nasce nel 2015 da un gruppo di ragazzi appassionati al mondo del canto a tenore tra le piazze e i vicoli della Nuoro Vecchia. Dai primi anni della fondazione i ragazzi si sono subito impegnati in un importante lavoro di ricerca che li potesse aiutare a riproporre i canoni del canto che identifica quella nuorese tra le varie modalità che contraddistinguono le comunità del centro Sardegna, in cui è più diffuso cantare a tenore. La ricerca è stata importante per la formazione. Nel 2020 gli ha permesso di realizzare il primo lavoro discografico, in cui hanno cercato di riassumere quanto imparato negli anni precedenti. La prima fatica discografica ha il nome di Razza Barbaricina e racchiude le varie modalità di canto assanugoresa. Chi lo ascolta, oltre ai tradizionali canti sacri, gozos, può viaggiare tra le poesie che hanno caratterizzato la letteratura sarda e nuorese con i poeti Antioco Casula di Desulo, Montanaru e Pasquale De Sanai di Nuoro, con l'aggiunta di diversi inediti scritti da Andrea Porcheri, componente del gruppo. La curiosità ha spinto questi artisti ad approfondire la ricerca su tutto quello che contorna il canto, riuscendo a far andare di pari passo il sapere sulle danze tradizionali e popolari della comunità e la costruzione di un quadro completo sull'abbigliamento indossato anticamente a Nuoro. Il frutto dell'intero lavoro ha dato la possibilità di rappresentare al meglio la città nei palchi della Sardegna e non solo. Come detto, la ricerca è sempre stata l'iniziativa principale che ha accomunato tutti gli amici corali che sono passati per questa formazione. Ed è proprio per questo che si è scelto di dare vita al secondo lavoro discografico, innovativo, adatto ai più giovani, in modo che tutti i ragazzi abbiano la possibilità di imparare e ricercare tramite gli smartphone. Il tenore nugoreso è composto da ragazzi giovani, gli stessi ragazzi che appartengono alla generazione dei telefoni più all'avanguardia e che tramite questi riescono a studiare, lavorare e a trovare i propri svaghi. La musica, il canto a tenore, è uno di questi. È così che nasce Custa e Nugoro. Custa e Nugoro è una raccolta di 11 brani, un vero e proprio progetto discografico con chiave innovativa. È completamente gratuito e viene pubblicato nelle principali piattaforme di svago esistenti su internet. Quest'idea è nata nel momento in cui i giovani cantori hanno sentito necessaria l'esigenza di avere a disposizione tutte le testimonianze e le informazioni per poter imparare a cantare seguendo i noti esponenti del canto a tenore nuorese, Sichire Sormannoso. Tramite questo progetto si vuole mettere a disposizione dei loro coetanei quanto hanno ricercato e imparato nei primi anni di esperienza nel mondo delle tradizioni e della cultura popolare. Dopo aver avuto la possibilità di rappresentare la comunità in diverse occasioni di spessore, l'intento è quello di rendere partecipi sempre più ragazzi e avvicinarli a una tecnica di canto tanto arcaica quanto affascinante. Può essere ascoltato dai più piccoli come dai più grandi. Insomma, chiunque condivida la loro stessa passione può avere il piacere di ascoltare Custa e Nugoro. Nuoro è spesso identificata come Atene sarda, in quanto ha dato i natali anche alla prima scrittrice donna vincitrice del premio Nobel alla letteratura nel 1926,
Grazia Deledda. Oltre a lei sono stati tanti altri i poeti e gli artisti che hanno reso la nostra città importante nel mondo, tra cui Sebastiano e Salvatore Satta, Francesco Ciusa, Antonio Ballero e tanti altri personaggi della Nuoro Vecchia. Spesso ci si sofferma solo a questi nomi, senza pensare che Nuoro, in tempi recenti, ha avuto tanti altri artisti di spessore che l'hanno resa grande. Quindi vogliamo dare voce tramite il canto a tutti i personaggi che, secondo noi, sono i più rappresentativi della cultura nuorese. Attraverso questo lavoro potrete viaggiare nei versi scritti dai poeti più conosciuti come Sebastiano Satta e Franceschino Satta, rinfrescare la memoria ricordando la figura di Zio Micheli Tedde. Chiunque se lo ricorderà durante i festeggiamenti in onore del Redentore, condividendo il palco con altri poeti di poesia estemporanea e improvvisata sarda in Prata de sul Rosario. Potrete ritornare indietro nel tempo e sentire i versi di uno dei poeti più rappresentativi per la Nuoro Vecchia, Pascale de Sanai, o ascoltare i versi di Salvatore Rubeddu, ma potrete anche accorgervi che la cultura e la tradizione a Nuoro sono ancora vive e vegete grazie alle poesie scritte da due giovani artisti, Andrea Porcheri e Alessandro Mele. Oppure potrete apprezzare i bellissimi versi scritti da Pietro Pala che rendono omaggio a Nuoro. Si è anche deciso di incidere numerosi versi della tradizione popolare tramandati oralmente dai nostri antenati. Naturalmente si lascia spazio anche ai canti sacri, in quanto Nuoro possiede una ricca tradizione sotto il profilo canoro-religioso. Un excursus dai poeti più antichi e rinomati fino ai giorni nostri, a testimonianza del fatto che Nuoro può ancora essere identificata come Atene sarda. A proposito di Atene sarda, vogliamo tornare nuovamente sugli scritti di Grazia Deledda prima di lasciare spazio al primo brano. Nel libro Tradizioni popolari di Nuoro racconta: ogni notte i giovanotti nuoresi escono a cantare. Queste strane serenate non hanno alcuna meta fissa. Si canta dove c'è l'innamorata, ma anche in tutti gli angoli di via dove si sa esserci delle ragazze. Un gruppo di cantori, cantadores, non canta più di una o due battorinas o di un'ottava in un posto. Si allontana a grado finché la musica bizzarra e melanconica sfuma in lontananza. Mentre invece il Bellorini, nella sua raccolta di canti amorosi, scrive così sul canto a tenore nuorese: il canto corale, cantare a tenore, si fa con 4 voci. Una canta a voce ordinaria le parole della canzone, facker sa vocche. Le altre fanno l'accompagnamento. Prima viene sa contra, che fa l'accompagnamento con voce da tenore, poi su basso, che lo fa con una voce di basso strumentale, gutturale e caratteristica. Infine, sa mesu vocche, o come si dice, su zippiri, che lo fa in falsetto. La stessa cantilena e lo stesso rumoroso accompagnamento servono per ogni verso e per ogni strofa. Solo alla fine della strofa, pesada, si fa un po' di cadenza e, di tanto in tanto, al principio di una strofa la voce si alza alquanto. Tessere ticheria in rimar d'oro, si stima chi ti nutro, o terra amada. Isula antica, agreste e scossolada, mantenesar tu e sacro su decoro. Prenda de chia nobile tesoro, l'accheddo d'un'istirpe sventurada. Fizos tuo stan sempre venerada, dandeti tutto, onore, anima e coro. Protene, 00 e su manzanu, milli vuntanas cantan chin ardore, sor mirabile ergosor desarcanu. Si so afflittu, in loco anzenu, in nedda, pro chi non m'abbelene sur ancore, lego versor desatta ed edeledda, e m'intendo sublime in su dolore. Tessere ticheria il rimar d'oro, si stima chi ti nutro, terra amata. Tessere ticheria rimar d'oro, si stima chi ti nutro, terra amata. Isula antica agreste scossolada, mantene sarto e sacro su decoro.
vecchia e nobile tesoro, la che d'un istirpe. Fizos tua. Dandetti tutto onore, anima e coro, dandetti tutto onore, dandetti e protene milli vuntanas cantan chin ardore, zor mirabile ergoso. E sor esiso a prochino ma lego verso esatta e dedeleda e mi intendo sublime in su dolore.